Forse giusto doppio Giulio, io lo riporto insulto al mondo che mi vedo attorno a procurarmi questo spunto. Scarichiamo dose d'odio, la mano scarica olio, siamo soli con parole utilizzate come sfogo. Esco, faccio un giro ma spesso manca il motivo, solo un'occasione in più per osservare quello che scrivo. Cuffie strette ai padiglioni per vivere le emozioni, perché almeno per un po' non sento cazzate da fuori. Paese, poche strade, la merda c'è sempre uguale, in piazzetta fanno foto, macchine pronte a scattare. Vorrei sparire ma prima voglio capire, rientra nel mio stile. Se il soffocamento vuole la testa delle persone, dentro piove esecuzione sotto gocce di sudore. Se si muore dentro la vita fa da cannone, non si sente alcun rumore, è come un colpo col silenziatore. Rimane la passione e il cuore, per il resto la mia vita tutto a posto, a parte qualche morto che conoscevo troppo. È forse logico arrabbiarsi, ma logico rialzarsi, bastano un microfono e dei bassi. Non abbiamo tutto quanto, non serve che te ne parlo, lo psicologo ha rubato, non mi ha mai aiutato. Dalla scuola bocciato per il brutto temperamento, mi reinvento solamente con rime, flusso e talento. L'anno resta 86 sulla mia rampa di lancio, ma ho aperto occhio e cuore nell'estate del 94. Afferrato per un braccio, poi condotto giù al varco, mi hanno inflitto lezioni come un pugile sferra su un lancio. A distanza di anni ho preso in mano una penna, madre, amica, confidente, insegnante e in più sorella. Ci ho stretto un patto, dato valore tipo una gemma, resterà fino alla tomba come l'auto per Senna. Unica vera arma contro il mondo che tuttora ho attorno, orgoglioso di avere la rima che mi fa da perno, e resto stretto alla vita